ripartiamo dalla voce il podcast della federazione italiana teatro amatori la magia delle voci bella come nella pietra fresca della sorgente l'acqua apre un ampio lampo di spuma così è il sorriso del tuo volto bella bella dalle mani e dagli esili piedi come un cavallino d'argento che corre fiore del mondo così ti vedo bella bella con un nido di rame intrecciato sulla testa un nido color di miele e di ombra dove il mio cuore arde e riposa bella bella gli occhi non li contiene il volto non li contiene la terra ci sono paesi ci sono i fiumi nei tuoi occhi c'è la mia patria nei tuoi occhi io vi cammino e si danno luce al mondo dove cammino bella